Allora, siamo molto lieti di avere di nuovo qui con noi nel canale della Città Futura Marcos Del Royo, professore di Scienze Politiche alla Universidad Estadual Paulista, campus di Mariglia, e volevamo insomma parlare con lui e avere delle informazioni più precise rispetto a questo scontro molto duro che c'è tra il governo degli Stati Uniti guidato da Trump e il governo brasiliano guidato da Lula, in particolare per questi dazi che hanno una motivazione non di natura economica ma di natura politica, e sono stati imposti come un vero e proprio ricatto, sostenendo che il governo e la magistratura brasiliana non rispetterebbero, diciamo, i diritti dell'opposizione, in particolare di Bolsonaro, che è stato autore di un colpo di Stato violento per rovesciare la vittoria alle elezioni di Lula, un po' come Trump aveva fatto negli Stati Uniti. E per questo però, appunto, visto che in Brasile c'è ancora un po' di diritto che negli Stati Uniti non c'è, appunto Bolsonaro non è tornato a essere presidente, ma rischia appunto di finire in carcere. Ed è già, diciamo, penso agli arresti domiciliari. Adesso Marcos ci chiarirà meglio. Questi dazi, forse dal punto di vista economico, non sono pesantissimi perché moltissime merci che servono agli Stati Uniti sono, diciamo, esentate da questi dazi, ma hanno una chiara, diciamo, natura politica e sono un tentativo degli Stati Uniti di soggiogare il Brasile e con questo un po' tutta l'America Latina, almeno questa è l'impressione che abbiamo avuto. Che ci dici, Marcos? Dico prima di tutto, Renato, no, grazie dell'invito. E poi dico che la tua sintesi è perfetta, non abbiamo più nulla da dire. È detto tutto, è tutto lì. È perfetto, esatto, è tutto questo che succede. Però è un momento appunto complicato, delicato, non si sa bene cosa viene avanti, perché sono tanti elementi, no? nella congiuntura che viene un po' difficile sapere dove arriveremo, perché infatti la situazione è complessa. Ma ha detto il più importante, è un scontro molto più politico di quanto economico. Sappiamo tutti che economia e politica non sono intrecciati, non si possono staccare una dimensione dall'altra. Ma infatti in questo momento la priorità è politica e credo che questa offensiva degli Stati Uniti, non soltanto verso o contro il Brasile, ma un po' dappertutto è politica. È un tentativo degli Stati Uniti riassumere un ruolo, diciamo, decisivo nella scena internazionale, ma credo che questo non va bene, non va andando bene per gli scopi degli Stati Uniti. E credo, già che questo è il nostro argomento, contro il Brasile, perché guarda un po', la esportazione dei Brasili oggi verso gli Stati Uniti è soltanto il 12% di quanto esportiamo, mentre a un quarto di secolo fa era 40%. Quindi è una tendenza di caduta
molto interessanti e ha una diversificazione importante. Oggi già è la Cina il principale mercato di esportazione delle merci brasiliane. Dopo gli Stati Uniti, terzo l'Argentina. Dopo gli altri, curioso che la Olanda è tra questi paesi di esportazioni brasiliane significativi. Ma cosa vuol dire tutto questo? Non credo io. Perché l'attacco al Brasile? Credo che il Brasile sarebbe, diciamo, la parte della catena dei BRICS più debole. Più debole in che senso? Perché è l'unico paese del BRICS che è nell'America Latina, per adesso, no? Forse più avanti non sarà più così, ma per adesso è il Brasile. Il BRICS è di modo fondamentale l'organizzazione dell'Oriente, è Cina, Russia, India, no? Che sono forti economicamente, demograficamente, militarmente, non ognuno di questi paesi, tutti e tre, no? Comunque nel suo insieme è questo. No? Quindi il Brasile è il punto più debole, perché l'America Latina è da 200 anni che è capitata nella mentalità americana come un territorio, diciamo, loro, no? Quindi è questo il problema. Se si stacca il Brasile del BRICS, se si allontana dai BRICS, sarebbe una vittoria importantissima per gli Stati Uniti. E quindi l'intervento diretto, un po' scandaloso, come se il Brasile fosse, come si diceva prima, una repubblica delle banane, no? Vogliamo cambiare la direzione politica del paese e mettere la famiglia Bolsonaro al governo perché loro sono amici degli Stati Uniti e dell'entità sionista. Questo è importante. No? Ma il risultato per il momento è che si vede che Lula è diventato più forte. Il discorso della sovrania nazionale, non accettiamo intervento esterno, tutto questo un po' ha messo i nervi, no? di una parte della popolazione afflorati. No? Ma ci sono quelli, i tanti, tantissimi, che vedono queste mosse della famiglia Bolsonaro come legittime, che diciamo che quelli che non fanno le cose come dovevano essere sono i giudici dei tribunali federali. Alexandre de Moraes è il nome più noto, no? di questo gruppo, no? Che deve lavorare 25 ore al giorno, perché non è possibile mettere tutto questo problema in un punto giuridico. No? Quindi si muove la situazione politica dei paesi e già si comincia a pensare delle elezioni del ottobre del prossimo anno. Come sarà Lula? Cioè, politicamente sembra che più forti a cominciare di questo punto. Però non si sa come sarà la salute, perché ha una certa età, no? Ha 77 anni, sta bene per adesso.
E poi la destra non ha un nome che sia veramente importante. Pensando che Bolsonaro non potrà concorrere, tu hai già ricordato, lui ha la- una catena presa alle gambe, no? E è in prigione domiciliare, no? Forse fra un mese o 2 mesi è possibile che va effettivamente in galera, no? Ieri i suoi avvocati hanno presentato le ultime difese. Eh, e quindi la destra ha questo problema. Il nome forte in questo momento è il governatore dello Stato di São Paulo, di Tarcísio, Tarcísio Freitas. È un nome forte. Lui non vorrebbe concorrere alla presidenza, preferisce continuare governatore dello Stato di São Paulo perché quasi sicuro che vince, perché non ha un avversario che si possa supporre nello Stato di São Paulo. Ricordiamo che lo Stato di São Paulo è sempre lo Stato più popoloso, più sviluppato dal punto di vista capitalistico, più industrializzato, è più o meno la Lombardia, no? Del Brasile. E è, per caso, guarda un po', la regione più affettata dai dazi americani. La corsa è un po' disesperata qua per chiedere al governo federale aiuti perché vanno perdere i mercati, ma insomma un po' di opportunismo, perché non è bene così. Dal punto di vista economico le cose non sono così una tragedia come fa parere la stampa. La media fa un ragionamento che si sa che non è vero, no? È curioso, divertente a un certo punto vedere che la borghesia agraria brasiliana, chi la salvarà? Chi la salvarà? La Cina, no? La Cina. Beh, affari sono affari. Sì, ma dica Renato. Sì, perché l'impressione è che ci sia un attacco un po' a tutti i BRICS, perché è vero quello che dici, che presumibilmente il Brasile è l'anello debole di questa catena, ma comunque c'è un attacco molto forte anche all'India, anche qui ci sono dei dazi, minacce di dazi molto alti, perché l'India è accusata di vendere il petrolio russo e quindi c'è anche un attacco alla Russia. Poi vabbè, c'è il consueto scontro con la Cina e poi c'è stato anche un attacco molto molto duro contro il Sudafrica, anche qui con delle giustificazioni assurde che ci sarebbe, diciamo, la persecuzione degli afrikaner, dei bianchi, insomma, da parte della popolazione africana. Quindi sembrerebbe che ci sia un attacco, diciamo, complessivo ai BRICS, anche sembrerebbe legato, e anzi sembrerebbe che uno dei motivi per cui c'è un attacco così forte contro Lula è il discorso della de-dollarizzazione che Lula in qualche modo sostiene. E quindi l'impressione è che se in politica interna questo governo è stato, direi, piuttosto deludente, certo non ha la maggioranza in Parlamento, si regge sull'appoggio di forze di destra, però insomma sembra essere stato, diciamo, troppo poco coraggioso, un po' come, anzi peggio dei governi Lula precedenti. Invece sembra che in politica estera, un po' come era successo nei governi precedenti, la posizione è meno peggio che in politica Sì. interna, presumibilmente anche perché c'è un interesse
anche diciamo della classe dominante brasiliana, come in qualche modo facevi osservare. La politica estera, secondo penso io, non ha cominciato bene in questo terzo mandato di Lula, però adesso si è un po' aggiustato per conto delle condizioni internazionali, no? Non è diciamo, una volontà del governo brasiliano. Le condizioni internazionali le hanno interessato a questo cammino. La situazione nella Palestina, la politica degli Stati Uniti, hanno reorientato diciamo, la politica estera brasiliana per il cammino più, diciamo che storicamente è quello più conosciuto, più saputo, più tradizionale, per così dire, no? Che era quello dei primi due governi Lula, il governo di Dilma Rousseff. Ricordare che la presidente della banca dei BRICS è Dilma Rousseff, no? Cioè una brasiliana che è stata presidente dei paesi, un nome piuttosto importante, no? In una situazione importante. Questo della de-dollarizzazione è qualcosa di importante, no? Ma sono delle contraddizioni presenti nei continenti, no? Perché ci sono regioni che hanno diritto alla dollarizzazione come l'Ecuador, no? L'Argentina cammina un po' per questo, eh, per questa strada, il Brasile andrebbe, e la Colombia, il Messico andrebbero per un'altra alternativa, Venezuela ovviamente, no? Quindi c'è un scontro di tendenze politiche e economiche nel continente e che sempre non dico, ma ogni tanto si manifesta di un modo più forte. Dico non sempre perché in altri momenti erano tutti pro-americani, basta, era impossibile pensare in alternativa. Adesso si pensa in alternative, è possibile alternative, né? Ma che credo che só saranno alternative veramente se si sviluppa un movimento di massa e di trasformazione sociale di un punto di vista più radicale, no? La correlazione di forza non è ancora, diciamo, favorevole a questa trasformazione sociale in senso progressivo, come ovviamente vogliamo noi, no? L'Africa del Sud è infatti un altro, diciamo, è lo più debole, è l'unico dell'Africa fino adesso. Vedremo le altre adesso, però sono anche questi paesi deboli, no? L'intervento più recente importante è questa idea di un corridoio tra Armenia e Azerbaigian con controllo americano. Quello è inaccettabile per l'Iran e per la Russia. Non so dove finirà questa avventura, perché questo è inaccettabile, è una provocazione, ma è anche questo che si va nella pressione verso ai BRICS, no? Si sa che l'Iran amassarebbe l'entità sionista se quello non finiva, se gli Stati Uniti non intervengono per finire No, scusa, non ho capito quest'ultima cosa che stai dicendo dell'entità sionista. No, che l'Iran amassarebbe, liquiderebbe l'entità sionista se continuasse quella guerra, perché il famoso Duomo di ferro non se la faceva più, erano troppi droni e missili, quindi
è stata un'azione di soccorso di ultimo momento, no? E vedi la relazione che c'è militare tra Iran e Russia, la relazione che c'è tra Israele e Ucraina, sono tutti mesi di spazi di confronti molto forti, dove il Brasile sta lontano, no? Di questo, di questo. Quindi, lì è il punto più forte. Ma per gli Stati Uniti, il controllo di un paese con le dimensioni economica, demografica, inserzioni geografiche del Brasile è fondamentale. Se si perde il Brasile, cioè se si vede un Brasile avversario antagonico, sarà un disastro, no, per gli Stati Uniti. Sì, rispetto alla politica di Lula, dicevi che non era partito bene, penso ti riferissi in particolare al fatto, alle posizioni molto negative che ha preso rispetto al Venezuela, al fatto che ha messo il veto all'entrata del Venezuela nei BRICS. Sì, appunto, non è andato bene quello. Io non ho capito esattamente per chi ha fatto quello finora. Altra cosa che non mi viene, perché il Brasile non aiuta di più Cuba? La situazione di Cuba è veramente seria, molto, molto seria. Ha bisogno di un aiuto estero urgente e che non sembra che arrivi. Forse loro non sono capaci di negoziare questi aiuti, ma non so. Dico questo perché sono stato lì a Cuba a poco, 2 mesi fa, no? Sì, è possibile percepire certe difficoltà che sono del bloqueo economico, ma difficoltà interne, no? Scusa, dicevi difficoltà nel chiedere aiuto? In che senso? Eh sì, perché la Russia non aiuta? Perché la Cina non aiuta? No, aiuta veramente, no? Non con due autobus, né? No, come un'ambulanza, no, no. Questo è poco. Loro hanno bisogno di molto, perché la situazione è complicata, complicatissima. E quindi perché non riescono a farsi aiutare? Quali sono i problemi interni a cui facevi riferimento? No, non so, Ah, ho parlato non con dirigenti di alta, ma ci sono problemi di gestione dell'economia che sono complicati. ok. Perché non ci sono uova, per esempio? Non ci sono? Uova. Ah, uova. Io ho a casa mia 2 o 3 galline qui. È una roba semplice, è troppo semplice. Perché non ci sono uova? Okay. Loro hanno fatto un investimento grande per il turismo. Hanno cercato di fare una infrastruttura turistica e poi non sono arrivati i turisti, perché è molto difficile, non ci sono compagnie aeree che ti portano fino lì, non ha, diciamo, il personale non è adeguatamente allenato per questo, né? Ci sono problemi, non è impossibile competere con la Repubblica Dominicana o con la Giamaica, paesi vicini dove arrivano turisti in grandi quantità, no? Loro non sono stati capaci di attrarre questi turisti come era e sicuramente la pandemia ha un po' fatto che i problemi ancora più grossi, no? Di quanto erano e sono, no? Infine.
Invece, scusa, tornando un attimo alla politica estera del governo Lula, non lo so, almeno visto da qui, dall'Italia, dall'Europa, ci è sembrato che però invece le posizioni rispetto al genocidio in Palestina siano state tutto sommato buone, insomma, rispetto a quelle europee che sono completamente, sono i veri mandanti del genocidio. Mi sembrerebbe che comunque il governo brasiliano abbia preso una posizione di condanna, no? Sì, sì, infatti è andato bene, però poteva e deve andare più lontano, perché ha una pressione, diciamo, delle forze più a sinistra di chiedere rotture dei rapporti diplomatici e commerciali, perché non condanniamo il genocidio, però esportiamo petrolio per la macchina che fa il genocidio, no? Non c'è senso. E quindi devi andare fino in fondo. Una dichiarazione diplomatica utile, ma non è abbastanza, no? Bisogna andare più lontano. E c'è ovviamente un lobby sionista fortissimo anche in Brasile. Non tanto, ovviamente, come nell'Europa e non tanto come, per esempio, nell'Argentina, che è ancora più forte, né? Ha una presenza eh, sionista na Argentina molto significativa, no? Da, no, dalla seconda guerra mondiale in avanti è sempre stato molto forte questa presenza nella vita politica dell'Argentina. È anche forte in Brasile, ma non è così visibile. Si vede adesso, né? Punizioni di giornalisti, uno o altro che è cacciato via del lavoro per conta della, dell'accusa che è una roba da macchina di antisemitismo, ma sono casi più o meno isolati, ma sono importanti. Per No, esempio, non ho capito. Che è successo? esiste un lobby sionista che fa delle prosecuzioni, per esempio, a quelli che si manifestano vivamente in difesa della Palestina, sono puniti di un po' di più, un po' di meno, no? Professori universitari, questo succede spesso, i professori universitari si espressano, no? Espressano pubblicamente le loro idee e quindi viene diciamo, il contragolpe, no? Cioè, então há una disputa, há una lotta, né? A manifestazioni pubbliche chiamate da Bolsonaro, che è incredibile, portano bandiere degli Stati Uniti e di Israele. In altri tempi si chiama traizione della patria. È una roba incredibile, ma ci sono migliaia di persone in queste manifestazioni. Scusa, ci puoi spiegare meglio questo fatto? Perché dalla discussione che avevamo fatto l'ultima volta a proposito pure delle elezioni sembrava che la destra puntasse su un altro candidato che penso che era proprio questo governatore di San Paolo e da quello che ho capito aveva un profilo, diciamo, meno estremista di Bolsonaro. Quindi sembrava che lo stessero un po' scaricando la destra stessa. Invece te mi dici che ha comunque una forte base di massa. Sì, non tanto grandi quanto Bolsonaro supponeva. Cioè, sono manifestazioni, diciamo, con 30.000 persone. In altri momenti ha messo 300.000 persone. Sto pensando sempre alla città di São Paulo, né? Quindi non è tanto come una volta, né? Ma tiene ancora una base di massa, diciamo, di ultradestra, per dire che la destra, diciamo, è un po' divisa, e ha una destra, diciamo, più intelligente, più razionale, che
questo Tarcísio de Freitas potrebbe essere una espressione. Non è l'unica, né? Però loro per sopravvivenza politica pensano, guarda, se Bolsonaro va in galera, se sua famiglia va in galera, perché è un rischio, no? Per esempio Eduardo Bolsonaro, uno dei figli di Bolsonaro, è negli Stati Uniti chiedendo intervento esterno. Come si fa? Come può continuare come deputato? Non può, non si è un deputato da lontano, né? A distanza, né? Non è possibile così, no? E quindi ha però non è, diciamo, fuori del tavolo ancora il rischio di golpe. Per il momento sembra di meno, ma è ancora possibile. È quello che dicevo, il scenario è molto complicato. Può avere un dislocamento di qua e di là che insospettati. Scusa, ci puoi spiegare un attimo meglio la base sociale di Bolsonaro? Perché abbiamo sentito spesso che è molto sostenuto da queste chiese evangeliche battiste, che sostanzialmente sono legate fortemente agli Stati Uniti e sono fortemente filosioniste. E questo sicuramente sembra essere lo zoccolo duro da quello che capiamo da qui. Ma a livello sociale, come si traduce socialmente? In altri tempi, in una espressione, è la piccola borghesia urbana. Una piccola borghesia urbana che fa questo, ma con una penetrazione più bassa. Ha una base popolare che è appunto quella, diciamo, presa di questi pastori neopentecostali, né? È questa la linea di chi fanno le persone. Guarda, tu devi fare il voto è questo, fa quello altro, le persone sì. È una cosa molto molto impressionante. Hanno una capacità incredibile di manipolazione, no? Abbiamo 4 o 5 di questi pastori che sono ricchissimi, ma molto ricchi, sono delle persone più ricche del paese, che sono arricchiti degli spiccioli di questi poveracci che pensano che si cambia tutta la vita con queste credenze strane, no? La terra è piana, la roba incredibile, no? Senti, È un irrazionalismo un po' di massa, è un irrazionalismo di massa. Ideologicamente è una situazione complicata. E come combattere queste cose, né? Che cosa? Come combattere questo irrazionalismo di massa? È un problema che è forte in Brasile, ma ovviamente è un problema anche in Europa. Come dire la verità di un modo semplice che le persone capiscono? Non un modo complicato. Razionale, scientifico, con base in Hegel, in Marx, e che le persone non capiscono, perché è troppo complicato. Questo problema del linguaggio della sinistra è un problema serissimo, perché ecco perché sono sempre piccoli gruppi che molto scientificamente si discutono tra di loro per vedere qual è la verità più vera, e non si fa esprimere e organizzare queste popolazioni. Noi in Brasile non siamo capaci di addentrare i quartieri popolari che sono controllati da una parte di queste chiese e dall'altra parte del narcotraffico.
che sono alleati, no? Senti, Quindi, scusa, forse andiamo su un terreno che magari non è così facilmente comprensibile, però insomma te lo voglio chiedere. Ehm, Si possono definire fasciste queste forze che sostengono Bolsonaro, secondo te? è un dibattito presente in Brasile è fascismo, non è fascismo, è neofascismo, eh? Io sono un po' da quella parte che dice fascismo c'è stato tra le due guerre nell'Italia e in altri pochi paesi. Quindi quello che c'è oggi ha aspetti, poche caratteristiche, ma complessivamente chiamare di fascismo credo che non sia reale. E quindi Perché secondo te il qual è la problema definizione? Bonapartismo regressivo? Non lo so, qual è la... è molti di miei colleghi, no? Diciamo che lavorano all'università, il dibattito è presente. È molto comune dire neofascismo. Bom, mi ricordi che si parlava di neofascismo nell'Italia degli anni 70. Il neo è un nuovo fascismo, ma cosa è diverso dall'altro? Per esempio, no? È un fascismo, tra virgolette, molto vincolato con il neoliberismo, quindi un fascismo neoliberista sarebbe un modo di qualificare, perché del fascismo originale, per esempio, non c'è il discorso nazionalista, non c'è il corporativismo come uno scopo di una forma di organizzare lo Stato. È molto diverso, è molto diverso. Non ho capito, non c'è il nazionalismo? No, non c'è il nazionalismo. Beh, Bolsonaro parlava siamo patrioti, siamo nazionalisti, ma non c'è un minimo di politica che faccia vedere che è così. E si vede adesso na pratica chiedono un intervento esterno, ma che raggio, che roba di nazionalismo è questo? E quindi secondo te qual è qual è il concetto per definire questa nuova tendenza? Sarebbe un cesarismo regressivo, ma guarda che questo, dal punto di vista di un argomento politico, non significa niente. Diciamo, scrivo un articolo scientifico e dico questo, però politicamente non farà senso a un centinaio di persone. Quindi Cioè, se chiamare neofascismo dal punto di vista di lotta politica è ovviamente più utile, però non mi parece ho scientificamente capito, adatto. ho capito, ho capito. Senti, La vita è dura. che cosa? La vita è dura. Ah, sì, sì. Lenin faceva le cose scientifiche e politicamente adatte allo stesso tempo. Per noi sembra più difficile. Senti, andando verso la conclusione, ti volevo chiedere, tornando un attimo sui BRICS, perché da una parte è molto significativo, giustamente gli Stati Uniti sono molto spaventati, però dall'altra parte c'è anche apparentemente almeno una debolezza politica dei BRICS. Ti dicevi giustamente che nella guerra dei 12 giorni con l'Iran, Israele è stato salvato dall'intervento degli Stati Uniti, ma l'Iran, che può far parte dei BRICS, non è stato però. Te dicevi che c'è un'alleanza con la Russia, però insomma la Russia non sembra essere intervenuta in maniera significativa, e anche la Repubblica Popolare Cinese, insomma, sembra aver tenuto un profilo molto basso. E quindi sembrerebbe alla fine che alcuni sostengono che i BRICS sono un'alleanza soltanto economica, che non c'è una base, diciamo, politica.
e questo li rende un po' deboli come l'Unione Europea. Te che cosa ne pensi di questo? È nata con questo scopo, sono interessi economici, commerciali che si uniscono, andiamo bene così. Ma mi sembra che mentre si cammina va prendendo un aspetto più politico di quanto era nel momento della nascita. Né? E perché? Perché la situazione internazionale, il gioco delle potenze, né? La geopolitica, no? Che si parla tanto oggigiorno, esige questo, che venga con un aspetto più politico. Però le contraddizioni, hai già detto tu, sono grandissime. Per esempio, la situazione della India. La India vuole un'autonomia e fa un gioco un po' doppio, no? È un gioco un po' doppio. Quindi sono perché hanno, diciamo, differenze storiche con la Cina molto grandi. Né? Il governo Modi non è il governo Xi, sono ideologicamente, sono posizioni politiche, ideologiche, strategiche diverse. Né? Quindi è un'alleanza così non è solida. Ecco perché gli Stati Uniti, più mi sembra nel periodo precedente con Biden, cercava di staccare l'India di questo gruppo. Guarda, è dal punto di vista ideologico quello più vicino alle situazioni degli Stati Uniti e d'Europa. Sì. Con la credenza nel neoliberismo. Però forse l'amministrazione Trump sta cercando di staccare la Russia dalla Cina? Invece Biden sembrava... Sì, no, sono cose diverse, né? Sono cose diverse. Quello che voleva Biden era, insieme all'Europa, portare la guerra in Russia. Trump no. Se l'Europa vuole fare la guerra alla Russia, il problema è loro, perché lui no. Gli Stati Uniti non andranno in questo, che hanno interessi in staccare la Russia ovviamente, perché lo scopo finale è la Cina. No? Era così prima, negli anni 90, prima diciamo, di questa sterzata di Putin. Distruggiamo la Russia e prendiamo la Cina per la schiena. No? Era questo ovviamente la strategia. E continua così, l'idea, prendiamo la Ucraina, dopo il Kazakistan e arriviamo alla schiena della Cina. Era questo, né? La sfida di controllare il cuore del continente non è una euroasiatica, non è un'idea nuova, né? Che era la chiave del dominio del mondo. Non è andata bene questa pianificazione perché la Russia in alcun modo si è ricomposto economicamente, politicamente e particolarmente militarmente. No? Oggi un confronto della Russia con la Unione Europea sarebbe un massacro. Non un massacro. Sarebbe un massacro per l'Unione Europea. Per l'Unione Europea. Sarebbe un massacro. No, si vede, le forze armate della Francia, dell'Inghilterra, sono in una situazione a pezzi. E il problema è che gli Stati Uniti e ovviamente di più l'Europa sono dal punto di vista militare, diciamo, hanno perso gradini. La Russia e la Cina sono molto più
avanti in questa ricerca di militari, di strategia, di missili, di droni, di tutte queste macchine di distruzione, no? Ecco perché Israele non sopporterebbe Non sopporterebbe? la continuazione del conflitto con l'Iran. Ah, cioè sostieni che non sarebbe in grado, diciamo, di continuare la guerra. Non sarebbe in grado. Ah, ok. Scusa, un'ultimissima questione. Qual è la posizione della popolazione brasiliana, dell'opinione pubblica, della società civile rispetto, diciamo, al genocidio in Palestina da una parte e rispetto, diciamo, a questo contrasto che c'è se andare verso gli Stati Uniti o verso la Cina del Brasile? La popolazione brasiliana, diciamo, la società civile, diciamo, quella che ha una opinione, ma non è minoritaria, no? E credo che è un po' divisa allo stesso modo. È minoritaria che cosa? Non ci sono tanti milioni di persone in condizioni di opinare. Ah, ok. L'opinione pubblica, dici, ha una base ristretta. È un po' ristretta, no? Sì, ok. Quindi si fa una enquete nell'opinione pubblica che chiede no, il genocidio nella Palestina. Ci saranno tantissimi da parte di Israele, perché la destra è dalla parte di Israele e ci sono tante persone dalla parte di Israele. Queste chiese neoevangeliche, non so perché roba, non riesco a capire. Loro hanno un riferimento nel Vecchio Testamento. Sì, perché dicono che il ritorno di Cristo sarà possibile solo quando gli ebrei avranno preso il controllo della Palestina. Ma Lutero gira in la tomba, no? Però lì sono legati al calvinismo. Il calvinismo riprende molto l'Antico Testamento e quindi la tradizione ebraica, credo. La roba della macchina, ma insomma, quindi loro hanno questa tendenza a mettersi a fianco di Israele, no? Di queste cose, ha una motivazione religiosa. Questa base di massa del bolsonarismo tende a avere questa posizione. Chiudi gli occhi a quello che non è che abbiamo sentito parlare che c'è un genocidio, e la TV le cose sono davanti ai nostri occhi, è una roba dei passini, no? È inaccettabile, ma è un aspetto della barbarie generalizzata, no? Però la tendenza, una mobilizzazione mediatica, piccole manifestazioni favorevoli alla Palestina ci sono, no? Nelle università, basicamente, no? Tra gli intellettuali, ma c'è qualcosa che succede, no? Dibattiti, e credo io che questa tragedia comincia a essere una forma di mobilizzazione popolare che porterà, è una resistenza contro la situazione, diciamo, del capitalismo in crisi. Può diventare qualcosa di più radicale, di più consciente, di più antagonico, non soltanto per il punto di partenza che è bloccare il genocidio e liberare il popolo palestinese, ma può essere qualcosa di Ma un... questo a livello brasiliano o anche, diciamo, a livello generale? No, a livello generale. No, si vede manifestazioni a Londra, nell'Italia, oggi dappertutto dove c'è una manifestazione popolare con rivendicazioni sociali, politiche, c'è una bandiera palestina.
Questo comincia a diventare un simbolo di lotta più generalizzata, no? Mi sembra importante, abbiamo bisogno, no, di questo, no? E invece, diciamo, tra i BRICS e gli Stati Uniti, diciamo, l'Occidente collettivo, l'opinione pubblica, la popolazione, la società civile, come si pone? No, credo che abbia per quanto posso vedere, nell'Europa cresce molto la solidarietà alla Palestina, con repressione dei governi, no? Per questi giorni manifestazioni in Grecia importanti, un'altra a Genova un altro giorno. Ci sono cose, manifestazioni che sono importanti e strategiche, non è soltanto, diciamo, un documento di solidarietà che possiamo fermare, che è sempre importante. Un goccio nell'oceano sempre aiuta, né? No, scusami, È più complicato, ma comincia a cambiare. no, la domanda che ti facevo era com'è invece la posizione della popolazione o della società civile, dell'opinione pubblica brasiliana rispetto, diciamo, a queste due tendenze opposte, quella, diciamo, degli Stati Uniti, dell'Occidente collettivo da una parte e dei BRICS della Cina dall'altra parte. Credo che è sempre quello, il Brasile sta partito in due partiti, infatti. Quello che è la destra egemonizzata del bolsonarismo, ma non è tutta la destra, che ha la tendenza anti-BRICS, pro-Stati Uniti, pro-Israele, né? Diciamo, semplificando troppo la situazione, ma grosso modo è questo. Gli altri sono favorevoli al BRICS, favorevoli alla causa palestina, quindi vede, non è una posizione anti-imperialista, no? Come si diceva prima, ma si avvicina a questo. Per esempio, il governo brasiliano è diventato chiamato un fronte anti-imperialista per resistere negli Stati Uniti. Meno, non è arrivato a questo ancora. Ma è un scenario, per esempio, di mettere sul tavolo una cosa che è risparita, che è questione nazionale, è sparita, no? Questo è una forma di ritorno. Ma come è tutto di questi giorni, non si sa bene dove va. Se sarà un tsunami o sarà Se sarà un? Tsunami. Che significa? Non sa che cosa è un tsunami? È un'espressione orientale, credo. È un maremoto. Ah, ok. Ah, uno tsunami, scusa, non avevo capito. Ok. Va bene, Marcos, grazie, è stato come al solito illuminante. Alla prossima. Abbiamo un po' fatto una conversazione un po' dispersa, no? Siamo andati di là e di qua, ma comunque No, però c'era un filo, diciamo, di fondo. Va bene, Renato.